calma sto valere, non aspettare di me. Salvatore Architravo, il nipote di Mario Trevi, ecco, qual è insomma il filo genealogico che ti lega a questo grande principe della musica napoletana? È il mio nonno materno. Quindi io dico sempre di essere un grande fortunato, perché questa è una grande fortuna, nascere in una famiglia che ha un protagonista di un'epoca d'oro della nostra cultura, e io sono tra questi fortunati. Nonno Mario è, diciamo, uno dei giovani di quella generazione che è stata protagonista dei Festival di Napoli. Infatti proprio dal Festival di Napoli è nata questa perla di Indifferentemente, dove fu nel 1963 il primo interprete insieme a Mario Abate. Poi da lì c'è stata la grande fortuna di questo brano, che pur arrivando secondo però è riuscito a girare il mondo, è stato cantato da grandissimi interpreti come Sergio Bruni, come Mina. Ha attraversato l'oceano, è arrivato in America, è stata tradotta in varie lingue. Qui però ho un piccolo reperto, che è il provino di quello che poi diventerà il 45 giri di Indifferentemente, cioè questo qua. E furono vendute 1 milione di copie di questo 45 giri, quindi arrivò addirittura in Francia. Qua ho la versione francese di Indifferentemente. Tuo nonno cosa ti racconta di questa canzone? Lui cosa racconta questa canzone che è diventata un vero e proprio tormentone nel mondo? Parla di questa fine di un amore con qualche metafora che purtroppo delle volte non è tanto compresa, perché il "si tu m'acciri non mi riga niente" è intesa come uccidimi che mi dai finiamola con questo amore, cioè dimmi che è finita. Questo è l'uccidere, no materialmente uccidere. I patimenti di amore, perché I patimenti d'amore, sì. sono solo i napoletani sanno amare in questa maniera. Ma la nostra lingua ci permette tante sfumature, tante metafore, e credo sia una delle poche lingue dove non c'è il ti amo, c'è stato "ti voglio bene assai". Io ho un ricordo che coinvolge anche quello che è stato il suo maestro artistico, cioè Sergio Bruni. Io avevo 3-4 anni, ed in braccio a nonno ho cantato Carmela a Sergio Bruni. Quindi questo credo sia il ricordo dell'infanzia più bello che ho.